ci stai prendendo gusto se ci scopre qui fuori ci detto a tutti e due mia madre nel bosco con filippo che dice ogni tanto ci vanno e provo filippo senti io ti volevo chiedere scusa per oggi hai visto le loro facce per poco non mi mettevi nei casini scusa e non voglio che ti arrabbi con me non hai mai avuto amici della tua età qui vero no non piacerei a nessuno perché non posso camminare questo che ti dice tua madre pensi che a fuori siamo tutti cattivi guardami ti sembro cattiva ti sembro cattiva no non mi sembri cattiva sono bruttissima io bruttissima tu piuttosto con quei vestiti e quei capelli cosa hanno che non vanno i miei capelli no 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 dove fai è sicuro no te prendendo una sentia che a fuori attenzione attenzione